Umanità spezzata, donne a pezzi, senza colori, senza tepori, se questa è vita, senza umanità, disidratata. E d'altra parte cosa pretendi? Io non pretendo, ci mancherebbe che pretendessi. Mi strapperesti l'anima dal cuore, mi spezzeresti le dita. E poi chi ti vuole più in fabbrica? E anche la bocca, come le mani. Se sei sul mercato della carne, venduta e comprata, ma per quanto ancora? Carne fresca arriva dall'est e dall'ovest e anche dal sud. Sei deprezzata e anche se sei acculturata e stronza, la tua voglia non c'è più. Smettila di toccarti, non dondolarti. Cosa fai? Cosa fai? Tieni le gambe chiuse, non così chiuse, imbecille. Mamma, lasciami stare. Padre mio, perdonatemi se vi ho sporcato. Molto intensa. Ieri ho sofferto il dolore. Non sapevo che avesse una faccia sanguigna, le labbra di metallo, dure, una mancanza netta di orizzonti. Il dolore senza domani. È un muso di cavallo che blocca i garretti possenti. Ma ieri sono caduta in basso. Le mie labbra si sono chiuse e lo spavento è entrato nel mio petto con un sibilo fondo. E le fontane hanno cessato di fiorire. La loro tenera acqua era soltanto un mare di dolore in cui naufragavo dormendo. Anche allora avevo paura degli angeli eterni, ma se sono così dolci e costanti, perché l'immobilità mi fa terrore? Una poesia dedicata a tutte le donne. Fragile, opulenta donna, matrice del paradiso, sei un granello di colpa, anche agli occhi di Dio, malgrado le tue sante guerre per l'emancipazione. Spaccarono la tua bellezza e rimane uno scheletro d'amore che però grida ancora vendetta. E soltanto tu riesci ancora a piangere, poi ti volgi e vedi ancora i tuoi figli, poi ti volti e non sai ancora dire. E taci meravigliata. E allora diventi grande come la terra e innalzi il tuo canto d'amore. Un ringraziamento particolare perché sono state veramente speciali. Sì. Ora abbiamo un piccolo omaggio floreale. Presidente, tieni il tuo microfono. Grazie, signor Stipendi. Buona serata a tutti e grazie.